tuzzi e soruzzi siciliani. Oggi parlo con voi e vi racconto, secondo me, cosù li veri siciliani. Per mia su come lo pane cunzato e ora vi conto. Lasciatemi dire che la Sicilia è degna solo di veri siciliani, ovvero di gente nicuzza, semplice e sentimentosa, che sappia amare la propria terra sopra ogni cosa e che sappia spalancare la porta di cuore e accogliere camuri non solo i siciliani, ma ogni uomo di lo mondo. Gli disonesti e i mafiosi, è vero, di noi altri ci sono sempre stati, ma non nascero in Sicilia. Li portò qualcheduno un forastero che si sentiva importanti conquistatori. I nostri erano solo briganti e scassapagliari. E oggi l'abitano ancora, ma non sono veri siciliani. I corruttori e i traditori che si arricchiscono sopra le spade e all'usatori dei nostri frati e dei nostri soro, è vero, abitano la Sicilia, ma non sono siciliani. Ogni uomo e ogni femmina che mangia le frutte di sta terra e che s'abbiverono alla sua fonte, se non sono grati alla Sicilia e non combattono per definirla d'ogni male, è vero, abitano qua con noi altri, ma non sono siciliani. E terra di Sicilia invece, ogni luogo dello mondo, ogni vivi non è sto siciliano. E un vero siciliano si riconosce subito di come vivi e di come parla. I due è come un goccidrato cunzato. E cavolo, è chino di sapori, ha la pelle insonzata di sale fino, che giù di lo so celesti mari. Usa l'olio d'oliva per profumarsi i capigli e la varva. Lo pepe spezzi lo tiene attrevito e ardente. Lo tomazzo c'è d'una piso e sostanza e la leva bianca e nera ci colora lo carattere. E la caratteristica più bella e preziosa è che sto pane cunzato diventa vita e nutrimento solo quando si sa spartere e si dona di mangiare a cui è più affamato, a cui è ospite, amico, pellegrino, straniero e soprattutto a cui è come a Dio che viene in casatta e ne fa visita. Sono queste le caratteristiche che fanno di un siciliano un vero siciliano: essere un pane cunzato, chino di colori e di sapori. Guai a noi altri, dunque a non metterci sale da sto pane, a levarci l'olio d'oliva e la levi bianchi e nivori, a ghittare lo tomazzo, a levare lo pepe spezzi perché fosse una tragedia vedere che lo siciliano a picca ha sdegnato tutte le sue tradizioni, la sua storia, i suoi sapori e i suoi colori per restare bianco, anonimo, senza facci e senza storia.